Buon salve a tutti ragazzi Sì E scrivete un commento Oggi siamo su Camping 2 Allora Come vedete non ho le ali Perché Allora ragazzi eccoci qui Noi dobbiamo andare a cercare la legna Sì Mi piace la nebbia Questi scusano dei cartelli Che cosa dicono Allora Wow Cosa è una stanna Vediamo un po' Ah ma io la storia di questo gioco la so Poi vai nello specchio Ti specchi Ed è brutto Non te lo dirò cosa succede Però è una cosa bruttissima Dove è un specchio? Oh che cosa è successo? Vedete A me mi fa tantissima paura Davanti allo specchio Eravamo tutti morti davanti allo specchio Non l'hai visto? No Era girato Madonna Io mi sono vista stacchita per terra Mi ha fatto molta paura Ma è stato messo sopra Mamma mia È difficile Mi sono messo di te E ora che si fa? Guarda più No lo guardo lo specchio Ma è difficile No no è già successo Tranquillo I miei iscritti lo vedranno Purtroppo Ma vediamo Daniello dove va Daniello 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 siamo Non so se ci facciamo un'altra E ora che si fa? Il falo Finalmente Oh Come un vero campanisto Ci deve essere sempre il falo Ti siedi vicino a me? Ma mi sono in dentro la mia tenda Da qua vedi che poi non si esce più Perché io una volta sono rimasta bloccata qua dentro Ma come? Sì Sono sopra la tenda Ma scusa tu dove sei? Sto andando sopra la tenda scura Ma che cavolo? Ma no tu devi essere il falo Perché il falo? No vabbè ci hanno divisi Cosa? Perché? Ci hanno divisi Tu sei in un falo? Anche tu lo vedi un vostro bianco? Eh? Anche tu lo vedi un vostro bianco? No perché io sono in un falo diverso Eccomi Eccomi vedo qualche Vedo il vostro gruppo che sta scappando Aiuto Dentro Scappa Non ci può Tutto baggato Il botte lo mette in una di giudine Niente si è chiusa la porta Samuele No Mi ha chiuso Ah Raga l'avete visto? No dai è già morto Che c'è? Uffa Raga sto stoppando il video Raga sto stoppando il video E rifaremo tutto il percorso Adios Ma perché dietro c'è sempre uno col cappello? Vabbè Doviamo cercare la legna Andiamo Ok ragazzi Rieccoci però stavolta Ci ha teletrasportato in quello con le tende Aiuto Sì Appena arriva il mostro No Ora subito Anzi no Non si può passare Oh mio dio ragazzi mamma Ma che ho toccato la rima sto mostro Ah eccolo Oh mi vorrei noi Lo vedete anche tu mi sbaglio? Sì lo vedo anch'io Ma è scemo che non ci vede? Infatti è scemo Eh Un momento edico ragazzi Un momento Raga Ma è scemo Ma perché non c'è scemo? Alcuno ci vede perché già noi poi non va a vendire storia Ma che è scemo? Un momento edico Raga ma è scemo Raga ma è scemo Sono Lui Samuele guardami E' vero E' vero Mostro Samuele Ma no è scemo veramente Ma è scemo No è un momento edico Mostro Batti le mani Schiocca le dita Umore alto Tutta la vita Siediamoci tutti va Andiamo Capito che è stupido Forse Dai mostro Dai siediti Sei nostro amico Alfalo Dai vicino a me Ma è sicuro veramente No io non ci credo Ho paura che tra qualche attimo Attacca E noi siamo seduti davanti a lui Ok Ma no No ma è sicuro Non c'è problemi Di che svello Ma C'è Cosa sta succedendo Ragazzi Guardate qua Basta Dov'un Cosa gli faccio Una pernacchia Ma Cosa vuoi che attacca Eh Ah Samuele dai Se ci sono io Guarda Mi sono davanti a lui Mostro No no C'è stato molto vicino Batti le mani Schiocca le dita Umore alto Tutta la vita La vita Ma ti è bloccato Ma è scemo E se ti metti qua Dammi a lui proprio No ma No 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 Ti salgo di sopra Esciamo veramente Ragazzi Approvato Ma sono tutti vivi ancora Eh Certo Sono scemo Non attacca Tu non hai visto Un mostro così Tu non lo No no Allora Tu prima Fai così Facciamo tutto a caso Vado per farlo muovere Sì Tutto a caso Tutto a caso Tutto Tutto Uga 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 U U Ah Mi sa che dobbiamo Mettereci da questo lato Sì Oh guardate Tu puoi uscire Davvero Forse Ce ne dobbiamo scappare Sì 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 È scemo Raga dal ponte Sì Ancora No Raga ma è possibile Un mostro così Scemo Vabbè Samuele Svegniamocela A noi Ehi Non mi fa muovere Sì Via libera Si può passare Il mostro Era incitrullito Ma sto mostro Veramente Si è bevuto Il cervello Per scontato Questo è poco Ma io a quest'ora Mi posso creare Anche l'alta Allena tra gli alberi Una maca Davvero Ma è scena Ma solo da lui Ma è scena Samuele Non ci posso fare Niente Se è cretino Ma è scena davvero Mostro Ma è scena Un zombie Erro del cervello Oppure cretino Ma si è Rincitrullito Ma si è bevuto Il cervello Questo Questo Pervertito Ma tu so Voi sei Del mostro Ah ok Arrivo anche io Eccolo Ma io non ti vedo Eccoti Eccoti Dopo il giro Aspetta Lo dobbiamo far smuovere Mostro Ma secondo me ci vado Dopo far il giro E poi che ci passa C'è Ma stai esistrando Giusto? Sì sì Ehi mostro Ho baggato Qua volta Ma se ne vuole Ma che si si bagga Boom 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 Da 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 Guarda Aiuta Conti Corro con il mio frango E arrivo in cinque minuti Mostro Oh ma ci si Raga Oh ma ci si Stiamo stancati Di prendersi in via E Siamo sicuri che Chiara il cervello Aspetta Ma forse Si deve operare Ma sto mostro Le ha fatte Le analisi Per sicurezza Forse ha bisogno Di un po' più Di vitamine E un po' pallido E infatti Vorrei come andare Dentro le delle Forse funziona Vabbè raga Questo video Si ferma qui Un grande saluto Da me E da Gianluca E in un prossimo video Ci riproveremo No ma il mio film Questo non termina la sentire qui Quindi lo state presentendo Quello che sto dicendo io Andatelo a vedere poi Si si Ciao ragazzi Ciao ragazzi